Io mi limito a porre un paio di domande a Mauro Magatti per connettere quello che lui ci ha raccontato questo pomeriggio con le cose che noi abbiamo discusso negli incontri precedenti e soprattutto con il dibattito che noi abbiamo sperimentato, che conosciamo nel Veneto, che forse non è il dibattito più frizzante a livello di comunità che noi possiamo mettere a fuoco, ma è comunque un dibattito che ha segnato una comunità e un punto di riferimento. Per intenderci, da un punto di vista operativo, perché voi sapete quanto a me personalmente dia fastidio l'andamento alla spicciolata delle persone che se ne vanno, noi abbiamo mezz'ora di tempo prima del coffee break, perché poi Mauro Magatti andrà a prendere un treno e noi potremo berci un caffè. Vi chiedo per questa mezz'ora di approfittare, lo dico nel senso migliore, non estrattivo Mauro, della presenza di Magatti e dopo invece possiamo fra di noi anche gestire la socialità nostra come meglio crediamo. Il primo punto che voglio chiedere a Magatti è un po' questo. Tu hai detto a un certo momento il dramma, la rottura, la frattura che si consuma nell'esperienza diciamo, dell'Occidente, perché poi è questo, è il distacco, la frattura, la divergenza fra società e economia. L'economia va da una parte, la società va dall'altra, è il turbocapitalismo, no? Che prende le sue forme anche più vistose. Il modello del nord-est, il Veneto, l'Italia in generale, ma soprattutto il nord-est, sono sempre stati considerati come una eccezione a questa divaricazione, a questa distanza, a questa separazione. Anzi, quando gli americani vengono a studiare il modello emiliano, lombardo e veneto, dicono questo è un modello straordinario perché voi, con questa storia dei distretti e delle piccole imprese che qui sono rappresentate, avete messo insieme questi due ingredienti. È una cosa originale e addirittura qualcuno si è permesso di dire un po' di anni fa, un economista ma con una forte inclinazione alla sociologia, ha detto questo è il nuovo divide, il nuovo discrimine per il futuro. Allora, io qui non sono a farla lunga, però perché il Veneto su queste battaglie che tu oggi ci porti come frontiera, come punto di approdo di una riflessione scientifica, culturale di alto livello, perché il Veneto non ne ha mai, secondo te, fatto un vanto di questa cosa? Perché noi abbiamo sempre, alla fin fine, anche questo tema, i distretti, le piccole imprese, l'abbiamo sempre trattato un po' a calci nel sedere, come dire, prima se ne vanno e meglio è, no? Lo dico questo perché, e faccio solo una nota di costume, il rapporto Intesa sui distretti, pubblicato un mese fa, ci dice che i distretti sono in gran spolvero nel corso degli ultimi 12 mesi, in realtà negli ultimi 36. Eppure noi li consideriamo una formula completamente finita, superata, non interessano più nessuno nella discussione. Mauro, perché non abbiamo cavalcato in Italia e nel nord-est non tanto la formula distrettuale in senso stretto, ma queste cose che dici tu, siamo abbastanza consapevoli dell'urgenza di rimettere insieme questi aspetti oppure non l'abbiamo ancora capita bene? Sì, probabilmente ci sono due fattori che pesano, uno che è un modello diciamo, antico ma in realtà recente, che è venuto fuori nella sua rilevanza economica solo negli ultimi decenni, quindi c'è poco tempo dietro le spalle. E la seconda cosa è che non è il modello mainstreaming. Il modello mainstreaming è quello che ci viene da altri paesi, intorno a cui lavorano le università internazionali. Io lavoro in un'università, quella cattolica, che fino a un certo punto ha fatto dei ragionamenti, poi ha smesso di farli. Io ho studiato la Bocconi, quindi ma c'è la Bocconi, non sanno neanche cosa sia l'Italia, non sanno cosa sia il nord-est, cioè, diciamo, appunto, cioè non c'è stata la capacità di passare da essere un caso un po' particolare, diciamo così, a diventare il punto di riferimento per se stesso e per altri di una strada diversa. Quello lì è un salto
è un salto di livello che fino adesso non mi sembra che sia riuscito il Veneto a fare, perché questo passa attraverso degli investimenti, degli sviluppi culturali, scientifici, la capacità di fare rete, cercare anche relazioni, rapporti in altre parti del mondo. Ad esempio, io so poco, però so ad esempio che un grande continente come l'India è molto affascinato da questo modello qui, no? Però non sono mai state fatte queste politiche. Il rischio è che, non riuscendo a fare questo salto, il Veneto poi sia attirato invece dall'idea invece del rinchiudersi, no? Cioè difendiamoci da tutti gli altri. È chiaro che la strategia della difesa è una strategia che temo che non vada da nessuna parte. Ti faccio un'altra domanda, sempre da temi molto affascinanti che hai sollevato, e vengo al tema della rappresentanza. Io mi permetto di fare un paio di domande, ma solo ripeto per il collegamento. Noi abbiamo nel corso degli ultimi incontri molto ragionato su un tema che è quello della riorganizzazione dei servizi, di un'offerta che le associazioni di categoria possono promuovere, competitiva, al passo coi tempi, tecnologicamente all'avanguardia. Tu questo pomeriggio ci hai fatto un altro scenario, hai detto: e se invece di organizzare l'offerta, vediamo se ho capito bene, Mauro, iniziassimo a organizzare la domanda, iniziassimo a organizzare gli anziani come vogliono vivere, le case come le vogliono disegnate, oppure le famiglie con bambini per vedere i loro figli giocare a calcio il pomeriggio sotto casa, come ho giocato io, no? Ecco, questo tema di nuove funzioni di rappresentanza mi pare che abbiano più a che fare con la comprensione, diciamo, io le chiamo dei consumi, so di sbagliare in qualche modo rispetto al libro, però di organizzare la vita delle persone in modo tale da poi da aggregare questa domanda, dargli una forma e aggregarla, e poi, come dire, darla in pasto a degli operatori qualificati. Mi sembra una novità, almeno rispetto alle cose che abbiamo visto, molto belle anche, che abbiamo ascoltato quando eravamo a Verona da Unicredit. Come pensi sia possibile mettere a punto queste forme nuove di management, perché di management si tratta? Sì, no, penso che riesci a dire bene quello che ho cercato di dire prima. Cioè, noi lo sappiamo, i distretti erano degli ecosistemi che noi avevamo ereditato, che erano lì senza saper bene, diciamo, perché a un certo punto si erano formati, poi li abbiamo studiati. Ecco, tutto sommato, nella stagione storica di cui ho parlato, quella dietro le nostre spalle, i distretti hanno anche subito quel vento, che era un vento penetrante anche, che tendeva a disperderli. Io tendo a pensare, sono molto convinto, ma ci sono anche molti segnali, che entriamo in questa nuova stagione, è un'occasione pazzesca, perché laddove questo legame tra economia e società già c'è un po', il gioco è molto più semplice. Allora, il tema, sì, penso che è la ricostituzione di un ecosistema che implica però anche delle componenti economiche. È il tema che ho fatto alla fine tra valori e beni. Cioè il territorio cioè questa nuova relazione tra economia e società che dobbiamo ripensare, la dico così, no? Abbiamo lo stesso problema di Keynes, ma dobbiamo ragionare in modo diverso da Keynes. Cioè dobbiamo rilegare economia e società, ma dobbiamo farlo in modo nuovo. Un elemento è sicuramente capire che la questione della domanda è una questione che ci riguarda come attori dentro un territorio, perché il tema che noi abbiamo è far sì che il territorio generi economia anche da questo punto di vista, capite? Non basteranno le esportazioni, che pure sono importanti. E allora questo secondo me cambia un po' lo schema. Poi dopo come si fa? Io non lo so, perché non arrivo a riuscire a darti questa risposta. Quello che capisco però fondamentalmente è che
questo processo si costruisce attraverso delle alleanze. Ecco, cioè se non si costruiscono alleanze non si va da nessuna parte. Alleanze che non sono i tavoli di discussione, alleanze anche diverse da quelle che abbiamo in mente. Ad esempio il mondo artigiano su un territorio è, rispetto a dei pezzi del mondo finanziario, un interlocutore, se qualcuno si mette lì in mezzo in maniera intelligente. Ci sono domande? Curiosità? Ne faccio una io per sfruttare gli ultimi minuti, poi sono l'autista preferito e lo accompagno velocemente e torniamo qui, intanto consumate il caffè. E abbiamo parlato di giovani, anziani, territorio, credito, un po' di categorie generali, le chiamo così. Noi per mandato rappresentiamo anche le categorie che abbiamo sempre impropriamente chiamato così, che sono i diversi mestieri, unioni di mestieri, federazioni di mestieri, la casa anziché l'abbigliamento, anziché la meccanica e poi la sovfornitura, eccetera, eccetera. E anche qui, anche su questo fronte, pensare di organizzare la domanda e dare una possibile risposta aggregata dentro in cose un po' più complicate, perché mentre hai a che fare col territorio, bene o male lo conosci, lo percorri, anche nelle disgrazie bancarie nostre lo comprendiamo, quando hai a che fare con la casa, con la meccanica, la sua fornitura, cioè con le cose che sono mosse da una verticalità o da una internazionalità, le cose sono un po' più complesse. Però noi abbiamo almeno questa doppia, poi abbiamo anche l'anima del sociale che è tripla, ma comunque abbiamo anche questa funzione che non hanno i consulenti del lavoro, i commercialisti e alcuni nostri competitor. Dovremmo lavorare all'interno anche di queste dimensioni da accompagnare a esprimere una domanda o una proposta o un'azione di difesa o di attacco nelle filiere dei diversi mercati internazionali. Facevamo l'esempio ieri con la Claudia, non so dove sei, Scarzanella, eccola lì, a Belluno dell'Occhiale, con tutto il radicamento che ha e con il fatto che Luxottica sta andando da 6 o 700 loro uomini portati a Milano nel quartiere generale, finanza e design. Già questo fa capire che quel territorio ha perso questi pezzi che servivano alla produzione del territorio, perché li vai a trovare a Milano. Ovviamente non è il primo quartiere generale delle nostre aziende che va su Milano. Lì resta la produzione. Bisogna immaginare come l'Occhiale, che lì ha storia locale, regionale, italiana, mondiale, può interagire con noi. Cioè, cosa diamo noi a queste persone? E quindi volevo uscire un po' da un certo tipo di sociologia per affrontarne una, visto che sei un economista pentito, quindi sentiamo anche Stefano. Ma adesso no, non so se sono in grado di rispondere. Io direi questo, che la malattia mortale di ogni territorio è pensarsi senza la capacità di stare in rapporto a quello che sta oltre sé. Questo è un problema grandissimo, diciamo così, no? Per cui i territori tendono a viversi come dei mondi separati, questa è una narrazione sbagliata. Torno su quell'immagine, scusa se sto invece sulla sociologia perché rispondo con le mie parole, torno su quell'immagine di prima, cioè quell'idea del confine. Il territorio, come diciamo stamattina anche con Antonio, rischia di essere semplicemente uno spazio che poi a un certo punto uno smette di usare, Luxottica che prende, va da un'altra parte, tanti saluti, diciamo così, no? Allora, i territori stanno insieme su varie scale se definiscono dei confini, da un lato, delle progettazioni, e se costruiscono alleanze con ciò che sta oltre il territorio. E quando dico alleanze non intendo solo alleanze economiche e finanziarie, ma anche alleanze anche di persone. Cioè, ad esempio, un grande tema è che le persone dei territori sono spesso troppo autoreferenziali. Questo è un problema, è un limite per lo stesso territorio e non bisogna temere, diciamo così,
di sventrare il territorio articolando una mobilità che aiuta alla fine a vivere il territorio. Cioè, io credo che questo sia una grande questione, a cui aggiungo una sottolineatura che non ho fatto prima perché mi sono fermato quando ho parlato della rete del digitale, sembra solo che sia male. Invece dall'altra parte è chiaro che il digitale, cioè questo modello sostenibile e contributivo, non potrebbe darsi senza tutto lo strumentario che viene fuori dal digitale, perché il digitale è potenzialmente il massimo della concentrazione Amazon, oppure è un'infrastruttura che può rendere possibile un'organizzazione dispersa come quella delle piccole imprese dei territori rispetto al mondo e rispetto ad altre realtà. E però tutto questo, vabbè, questa è un'affermazione che cosa vuol dire? Boh, me lo direte voi cosa vuol dire. Ma è chiaro che l'infrastruttura della rete è un alleato pazzesco per un modello economico come quello del nord-est. Però non bisogna aver paura della rete, e questo molte imprese lo fanno. Cioè, le ragioni per cui sono andate bene è perché non hanno avuto paura di questo. Ma mi domando, ad esempio, la vostra associazione, no? La vita associativa, com'è che cambia rispetto al digitale? Cioè, cos'è che sta cambiando qualcosa nell'essere associazione in rapporto al fatto che esiste il digitale? Questa è una grande domanda, perché è chiaro che non potete andare avanti semplicemente con le categorie del secolo scorso, non si va da nessuna parte. Ma forse tu, Stefano, puoi aiutare su questo. Franco, aggiungerei un paio di passaggi. Tu hai sollevato un punto molto delicato che ha a che fare con i bivi di cui ha parlato Mauro Magatti. Noi oggi abbiamo due notizie sui giornali, quella di Luxottica e, Franco, quella di H-Pharm. No? Alcuni anni fa noi abbiamo posto, il dibattito c'è stato sulla possibilità di trattenere in questi territori funzioni cosiddette a valore aggiunto, legate saldamente alla manifattura, il design, no? la comunicazione. Si era addirittura immaginato che, avendo a disposizione questo straordinario capitale di conoscenza, potessimo costruire a ridosso di queste funzioni un volano di crescita importante. Per esempio, immaginate l'esperimento Fabbrica, no? Che è stato uno dei primi tentativi Benetton. Sapevamo però, e questo ce l'hanno spiegato credo noi professori universitari, quelli dell'Ocse, ma anche i Citrulli ce l'hanno spiegata, che questa roba qua di solito, questo blocco di funzioni, si intesta non in spazi urbani ma in spazi metropolitani. C'è stato scritto col rosso, col blu, e c'è stato detto: per avere questa roba qua dovete creare una polarità e su questa polarità incastrare sta roba. Perché? Perché funziona così nel mondo. Troppo lungo da riprendere. Per creare questa polarità bisogna avere degli eventi, delle fiere, insomma, del mobile, degli eventi culturali, la biennale, la triennale, quelle robe lì. Noi, Franco, nel Veneto abbiamo deciso di non avere una polarità metropolitana. Abbiamo detto che Venezia non ci piaceva, che l'asse Venezia-Padova non andava perseguito e che ancora di più l'asse Padova, Venezia, Treviso, sistema metropolitano, non era una cosa seria. Oggi noi prendiamo le conseguenze di questo. Noi abbiamo degli imprenditori, abbiamo delle grandi aziende come Luxottica che dicono: se me ne vado da Belluno non vado a Venezia, a Padova, non mi interessa, non c'è niente lì che mi interessi. Dove vado? Vado a Milano, perché lì c'è quella scala metropolitana che mi interessa. Lo stesso Donadon, che è qua attaccato, non dice me ne vado in centro storico a Venezia, no, dice me ne vado a Milano. Me ne vado a Milano. Avete letto sui giornali di oggi, non è che sto inventando nulla. Perché dico questo? Perché prima Magatti ha detto c'è un bivio e ci sono delle opportunità. Ecco, io non vorrei che noi uscissimo da questo spazio dicendo c'è un bivio qua fuori, come per uscire adesso dal parco scientifico.
e siamo all'anno 0, no? Da domani c'è l'anno 1 e c'è il bivio. No, no. Il bivio in parte c'è stato, cioè noi abbiamo già preso delle strade che ci sembravano giuste, che ci sembravano adeguate, e oggi il bivio come immagine suggestiva di cui parla Magatti è un bivio, sì, che offre grandi opportunità, ma non proprio per tutto. Il caso dello spazio metropolitano è uno. Ci ha detto Magatti che questo bivio ha a che fare con la nostra capacità di fronteggiare l'azione, diciamo la verità, un po' aggressiva, molto aggressiva, di soggetti, in questo caso non Milano, ma soggetti come le multinazionali dei dentisti. Io vi faccio un esempio su Venezia, da economista. Noi abbiamo dato in mano il nostro turismo a Booking.com e Airbnb. Nessuno ha battuto ciglio. Io non ho mai avuto la sensazione, se non così ogni tanto a Venezia, che qualcuno si sia opposto al 18% di commissione sul transato che oggi Booking opera a livello turistico. Non ho neanche mai visto particolari sollevamenti di popolo per la percentuale, credo sia del 12% degli spazi immobiliari che oggi Airbnb gestisce su Venezia, centro storico. Perché non abbiamo avuto, e ritorno a quello che dice Magatti, perché nel bivio non abbiamo deciso di prendere un'altra strada, per esempio farci la nostra piattaforma, per dire, no? Perché il bivio, non vorrei che il bivio fosse un'immagine, il bivio è quella roba lì, allora perché non l'abbiamo fatta noi? E qui vengo al tema capitale umano. Il bivio non si costruisce in astratto, si costruisce costruendo le competenze, dicendo ho 50 programmatori che metto a lavorare sul dossier turismo, ho 50 dentisti che organizzano la clinica del futuro, o roba del genere insomma, oppure ho 50 designer che metto a lavorare sull'occhiale. Allora Luxottica non va via, non è che dici perché ho qua gli investimenti che mi servono. Oggi il bivio, Mauro però ti chiedo conforto su questo, il bivio è quanto investiamo sui nostri giovani e che qualità di investimento abbiamo il coraggio di metterci. Non è tanto di sbatterli a scuola e sperare che passi il tempo e prendano un diploma, quello non serve a niente. Qual è la qualità dell'investimento che noi facciamo? Questo mi sembra essere il vero snodo, questo tema del capitale umano, oggi il vero snodo che lega sociologia e economia. Cioè è lì che noi troviamo la stessa cosa, l'investimento che facciamo sui giovani, che è un investimento sociologico, di visione, ma anche un investimento di competenze che poi si traducono in valore economico. Mauro, ho detto solo sciocchezze? Beh sì, effettivamente. No, questa cosa dei giovani penso che siamo tutti d'accordo, naturalmente dopo che abbiamo detto che siamo tutti d'accordo ne dovrebbero venire delle conseguenze. Io ho già detto pubblicamente che ad esempio c'è un'esigenza, dato che la vicenda italiana tra le generazioni è molto chiara, la generazione di mio padre, quella del dopoguerra, ha prodotto ricchezza per sé e per la generazione successiva. La mia generazione, i baby boomers, siamo sopravvissuti, diciamo, abbiamo vissuto fondamentalmente nel benessere, lasciando pochi figli e molti debiti. La generazione dei nostri figli è tendenzialmente sott'acqua, molti vanno via. Allora, questo tra l'altro implica il fatto che noi dobbiamo, se non c'è la capacità di vedere questo downgrading che abbiamo fatto e costruire un patto tra le generazioni, che significa che poiché gran parte della ricchezza è concentrata in quelli che stanno tra i 50 e 55, diciamo i 70 anni, la mia generazione, che ha beni mobili e immobili, se noi ce li tratteniamo fino a quando moriamo, cioè tra 40 anni statisticamente, diciamo così, facciamo un grave errore. Noi dobbiamo mobilitare il più possibile queste risorse a vantaggio delle generazioni che vanno dai 25 ai 40 anni, per ragioni produttive ovviamente, e questo può essere fatto solo da un nuovo mediatore, in parte la politica, in parte le associazioni. Questo è un grande tema, perché se noi non costruiamo un patto, può essere a livello regionale, nazionale, quel che è, tra queste generazioni l'Italia non la sfanga.
dico questa cosa perché questo tema dei giovani poi bisogna farlo venire giù e bisogna dire bene cosa facciamo, perché sennò resta una retorica. Però volevo aggiungere un altro punto, che è questo, cioè lo faccio con un esempio che poi era sempre la cosa più semplice. C'è un modello che produce valore estraendolo. L'esempio è molto semplice: voi fate l'acquisto del biglietto low cost con Ryanair, dopodiché prendete 2 biglietti con vostra moglie, andate per prenotare, per fare il check-in, e vi dicono: vuoi scegliere il posto? Paghi 5 euro. Il posto è già stato acquistato, ok? Ti fanno pagare il fatto, e tua moglie avrà il suo posto e tu avrai il tuo, ti fanno pagare il fatto che tu vuoi viaggiare vicino a tua moglie. Questa è estrazione di valore. C'è un signore, diciamo così, che ha creato le condizioni per portarti via un pezzo di valore. Invece il tema è come si fa a aggiungere valore. L'esempio che faccio, no? Perché è un caso del nostro archivio della generatività: a Paternello, vicino a Brescia, c'è un castello abbandonato, c'è una piccola comunità vicino a questo castello che vede il castello andare alla rovina. Prima parte un gruppo di volontari, cominciano a ristrutturare il castello, poi coinvolgono la BCC locale, fanno un altro pezzo, vanno avanti un po' di anni, il castello è stato tutto ristrutturato. In questo castello che andava alla rovina passano adesso 30.000 visitatori all'anno, ci sono una serie di eventi, Paternello è diventato un centro dove la gente va, sono stati creati alcuni posti di lavoro. Da una roba, diciamo, che non portava da nessuna parte, è stato aggiunto del valore. Allora, il tema che noi abbiamo è che non basta più limitarsi a dire crescita, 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 che siamo tutti d'accordo, diciamo così, no? Ma il tema è che se siamo un paese o una regione o una città, dobbiamo capire che ci sono modelli di crescita, alcuni che fanno andare su tutti, altri che fanno andare giù tutti e altri ancora che fanno andare su pochissimi e gli altri no. E in questa stagione in cui stiamo entrando è molto importante che ci siano soggetti che parlino di crescita, ma che siano capaci di immaginare i percorsi che producono che fanno accrescere il valore complessivo. Questa è veramente una scommessa culturale, e ben inteso nel modello estrazione di valore. Nuovamente, l'artigianato non c'è, perché l'artigianato può esistere solo in un contesto avanzato in cui c'è la capacità di accrescere valore dentro i territori.